Un grande temporale per tutto il pomeriggio si è attorcigliato sui tetti prima di rompere i lampi, acqua. Fissavo versi di cemento e di vetro dove erano grida e piaghe murate e membra anche di me cui sopravvivo. Con cautela guardando ora i tegoli battagliati e ora la pagina secca. Ascoltavo morire la parola di un poeta o mutarsi in altra non per noi più voce. Gli oppressi sono oppressi e tranquilli. Gli oppressori tranquilli parlano nei telefoni. L'odio è cortese. Io stesso credo di non sapere più di chi è la colpa. Scrivi, mi dico, odia chi con dolcezza guida al niente. Gli uomini e le donne che con te si accompagnano e credono di non sapere. Fra quelli dei nemici scrivi anche il tuo nome. Il temporale è sparito con enfasi. La natura per imitare le battaglie è troppo debole. La poesia non muta nulla. Nulla è sicuro, ma scrivi.